aperto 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 scusa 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 a a a a a cappello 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 infornare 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 destra destra finire finire inviare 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 a buon mercato a buon mercato uccidere uccidere aperto scusa a cappello cappello infornare destra destra a buon mercato uccidere uccidere famiglia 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 restare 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 cravatta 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 pallavolo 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 ottenere camicia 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 amico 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 notare brutto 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 calcio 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 restare cravatta cravatta pallavolo pallavolo ottenere ottenere camicia camicia amico amico notare notare brutto brutto calcio calcio blu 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 sedia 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 perdere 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 speranza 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 Inizio Piano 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 Freddo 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 Coltello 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 Dito del piede Dito del piede Dito del piede Dito del piede Autunno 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 Blu Blu Sedia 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 Perdere Perdere Speranza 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 Inizio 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 Freddo Freddo Coltello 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 Dito del piede Dito del piede Altunno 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 affamato zucchero zucchero maiale bella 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 arriso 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 coniglio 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 topo topo ricco lavoro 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 ventoso affamato affamato zucchero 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 maiale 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 bella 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 salato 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 bagnato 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 berretto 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 bagnato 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 Corto Corto Nonna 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 Medico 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 Dopo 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 Scrivania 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 Salato Salato Bagnato Bagnato Berretto Berretto Dove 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 Punto Punto Corto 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 Nonna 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 Medico Medico Dopo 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 Scrivania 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 Povero Povero Pulito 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 LasDi L'esercit Guidare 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 Scarpe Acquistare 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 Attraverso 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 Pollice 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 Aula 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 Soffio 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 Ginocchio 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 Povero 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 Pulito Pulito Guidare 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 Scarpe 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 Acquistare Acquistare P SAP Aula Sp Esther Nello Attraverso Adela Soffio Ginocchio Ginocchio Molto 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 Lento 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 Solo Solo Bellissimo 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 Nel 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 Cane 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 Abbastanza abbastanza tenere male molto molto lento lento solo solo volare volare bellissimo bellissimo nel nel cane cane abbastanza abbastanza tenere tenere male male insegnare insegnare chiamata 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 pesce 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 toccare dire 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 dietro a dietro a dietro a dietro a piangere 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 gatto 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 insieme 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 venire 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 insegnare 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 chiamata chiamata pesce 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 toccare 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 dire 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 dietro a dietro a dietro a insieme insieme venire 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 mostrare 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 Insegnante Guarda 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 Fornitura scolastica Fornitura scolastica Fornitura scolastica Fornitura scolastica Verdura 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 Forbici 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Contare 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 Dare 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 Mangiare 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 Guarda Guarda Fornitura scolastica Fornitura scolastica Verdura Verdura Forbici Forbici Tempo meteorologico Tempo meteorologico Contare Contare Dare Dare Mangiare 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 Poliziotto Poliziotto Gonna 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 Squillare Squillare Gamba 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 Prendere Marrone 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 Mossa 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 Costoso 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 Nero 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 Rompere Rompere Poliziotto Poliziotto Gonna Gonna Squillare Squillare Gamba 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 Prendere Prendere Marrone Marrone Mossa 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 Costoso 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 Nero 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 Caldo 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 Tor Tornro studia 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 pompiere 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 latte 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 figlio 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 incontrare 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 di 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 latte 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 figlio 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 incontrare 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 di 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 sopra sopra nonno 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 stomaco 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 genitori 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 naso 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 Parimento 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 Fare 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 Manzo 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 Danza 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 N是 Ferro Danza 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 custo Pavimento Pavimento Fare Fare Manzo Manzo Danza Danza Piede Piede Sentire Sentire Facile Facile Orecchio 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 basso grande simpatico simpatico Hanedra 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 dipingere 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 infermiera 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 partire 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 riposo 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 orecchio orecchio fermare fermare basso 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 grande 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 simpatico simpatico san hanedra hanedra dipingere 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 infermere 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 i rana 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 passaggio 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 astuccio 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 uso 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 prima colazione prima colazione prima colazione prima colazione grido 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 dado dado grido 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 fiore rana rana passaggio passaggio astuccio astuccio uso uso prima colazione prima colazione grido grido dado dado piace piace vedere vedere fiore fiore saltare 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 grigio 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 contento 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 mettere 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 corpo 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 Delhi bollire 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 tirare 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 gli sport gli sport gli sport gli sport rosso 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 animale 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 saltare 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 grigio contento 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 mettere corpo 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 bollire bollire tirare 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 gli sport gli sport gli sport animale animale cucina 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 gioco giocare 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 arrendere bere bere il giro il giro il giro assetato assetato matita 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 pollo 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 pantaloni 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 presto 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 cucina cucina giocare giocare rendere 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 bere bere il giro il giro assetato assetato matita matita pollo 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 bocca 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 sicuro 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 occhio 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 veloce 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 dentista imparare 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 provare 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 riempire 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 bocca Bocca Cantare Cantare Sicuro Sicuro Trasportare Trasportare Occhio Occhio Veloce Veloce Dentista Dentista Imparare Imparare Provare Provare Riempire Gomma Per Cancellare gomma per cancellare conoscere conoscere volpe volpe malato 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 catturare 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 vendere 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 verde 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 odiare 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 lezione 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 scrivi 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 colpi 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 conoscere crescere crescere friggere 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 debole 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 pranzo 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 modificare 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 trova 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 pranzo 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 crescere crescere friggere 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 debole pranzo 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 Modificare Modificare Trova Trova Dormire Dormire Uovo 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 Aspro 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 Ju Giù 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 Dito Lode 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 Sensazione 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 Seguire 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 Colore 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 Adesso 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 Uovo Uovo Aspro Aspro Giù Giù Dito Dito Lode Lode Sensazione Sensazione Seguire Seguire Colore Colore Cibo Cibo Adesso Adesso Braccio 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 Elefante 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 Bicicletta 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 Difficile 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 In giro In giro In giro In giro Giallo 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 Caramella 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 Presente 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 Spalla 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 Piccolo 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 Braccio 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 Elefante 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 Difficile Difficile In giro In giro Giallo Giallo Caramella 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 Andere Adore Caramella Esatto Piccolo Dolce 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 Sognare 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 Gesso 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 Camminare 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 Preoccupazione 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 morire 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 capra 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 stivali forte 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 tritare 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 dolce dolce sognare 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 gesso gesso camminare camminare preoccupazione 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 morire morire superfic suspected cabra cabra sudchl Mira bel sugnare Tritare Triste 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 Pensare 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 Quando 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 Sedersi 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 Volere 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 Maiale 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 Ascolta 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 Padre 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 Gomito Righello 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 Triste Triste Fighello Pensare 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 volere maiale ascolta padre padre gomito righello calzini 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 conservare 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 mano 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 giacca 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 spingere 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 dente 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 nipote nipote visita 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 madre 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 porta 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 uomo vela più calzini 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 Giacca Spingere Dente Nipote Visita Madre Porta Porta Piatto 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 Marmellata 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 Amaro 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 Borsa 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 Avere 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 Capire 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 Dispessore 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 Formica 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 Giovane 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 Piatto Piatto Marmellata Marmellata Amaro Amaro Borsa Borsa Avere Avere Capire Capire Cavallo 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 Dispessore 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 Formica Formica Giovane Giovane Giovanne Raccontare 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 Acqua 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 Vecchio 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 Mucca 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 Arrivo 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 Arrabbiato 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 Spiacente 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 Grazie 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 Lavaggio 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 Sia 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 Raccontare Raccontare Acqua Acqua Vecchio Vecchio Mucca Mucca Arrivo Arrivo Arrabbiato Arrabbiato Spiacente Spiacente Grazie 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 Lavaggio Lavaggio Sia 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 Forchetta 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 Fra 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 Disegnare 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 Serpente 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 Dai un'occhiata Bene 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 Prima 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 Tutti e due Tutti e due Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Forchetta Forchetta Fra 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 Disegnare Disegnare Vivere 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 Serpente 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 Bene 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 Prima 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 Tutti e due Tutti e due Tutti e due Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Pagare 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 Cucinare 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 Collo collo arretrato arretrato lieto lieto amore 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 su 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 sandwich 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 sorriso sorridere pagare pagare il petto il petto cucinare cucinare collo collo arretrato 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 lieto lieto amore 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 su su sandwich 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 orologio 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 zio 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 ridere libro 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 x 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 Patata Presto Chiedere Orologio Zio Ridere Libro Libro Fino a Fino a Colla Colla Appena Appena Patata Patata Presto Presto Chiedere Chiedere Stare in piedi Stare in piedi Figlia Stare in piedi Figlia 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 Invitare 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 Tigre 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 Mai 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 Spazzola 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 Vicino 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 Indossare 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 Viola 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 Stare Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Figlie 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 Invitare Invitare Tigre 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 Vicino. Indossare. Indossare. Viola. Viola. Sempre. Sempre. Alto. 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 Raccogliere. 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 Tacquino. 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 Viso. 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 Lungo. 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 Bebe. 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 Aspettare. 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 interruttore. Interruttore. E. Taglio. taglio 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 alto alto raccogliere raccogliere tacchino tacchino viso viso lungo lungo bebe bebe aspettare aspettare sporco sporco interruttore interruttore taglio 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 cucciolo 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 magro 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 assente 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 Indietro Abiti Correre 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 Cena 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 Orso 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 Asciutto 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 Posta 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 Cucciolo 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 Magro Magro Assente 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 Indietro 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 Abiti Abiti Gagante Correre Corere Correre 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 Bello Correre Cena Correre Asciutto? Posta Posta Delfino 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 Bisogno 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 Risposta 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 Può essere Può essere Può essere Può essere Godere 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 Pane pane ancora ancora aiuto aiuto leone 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 leggere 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 delfino delfino bisogno bisogno godere godere pane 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 ancora ancora aiuto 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 leone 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 leone